Albero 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 Medicina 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 Significare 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 Tigre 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 Obedire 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 Principale Strano Solitario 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 Introdurre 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 Albero Albero Medicina Medicina Significare Tigre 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 Obbedire Obbedire Giocare Giocare Principale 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 Strano Strano Solitario Solitario Introdurre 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 Spazio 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 Vestito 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 Costoso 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 Sicuro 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 Spazio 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 Nato, spazio, spazio, nuvoloso, nuvoloso. Vestito, vestito, senza, senza, costoso, costoso, pianta, pianta. Sicuro, sicuro, sopravvivenza, sopravvivenza. Tomba Tomba Studia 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 Vincere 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 Danno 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 Fembre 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 Storico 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 Raccogliere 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 Selvaggio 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 Importa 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 Riso Studia Studia Vincere Vincere Danno Danno Febbre Giro turistico Giro turistico Storico Storico Raccogliere Raccogliere Selvaggio Selvaggio Importa Importa Riso Riso Rettangolo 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 Palla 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 Presto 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 Simpatico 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 Kikola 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 Benvenuto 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 Popolare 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 Mite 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 Bruciare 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 Cucinare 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 Rettangolo Rettangolo Palla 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 Presto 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 Simpatico Simpatico Kikola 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 Benvenuto Benvenuto Popolare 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 Mite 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 Bruciare Bruciare Cucinare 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 ... Cucinare 目 Freddo percep oke freddo freddo hold freddo divestente preferito preferito uovo manifesto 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 invitare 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 sottrarre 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 intelligente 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 ciclo ciclo pericoloso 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 freddo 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 divertente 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 preferito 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 uovo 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 manifesto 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 invitare invitare sottrarre sottrarre intelligente intelligente ciclo pericoloso opinione opinione maschio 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 riga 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 dio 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 diligente diligente assonnato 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 dimenticare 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 Bene. Segreto. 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 Forte. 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 Opinione. Opinione. Maschio. Maschio. Riga. Riga. Dio. Dio. Diligente. Diligente. Assonnato. Assonnato. Dimenticare. Dimenticare. Bene. Bene. Segreto. Segreto. Forte. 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 Eccellente. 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 Incontro. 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 Lieto. Fond organs. Leto. Leto. Fond mentally. Leto. Forte. Leto. Cruce. Leto. sopra marcatore marcatore classe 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 terra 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 salute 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 cuore cuore eccellente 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 incontro incontro lieto lieto la neve la neve sopra sopra marcatore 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 salute cuore cuore internet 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 nel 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 su scivolare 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 torta torta pianeta pianeta sicurezza sicurezza vendere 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 chiaro chiaro giallo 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 il giro nel scivolare scivolare torta torta pianeta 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 sicurezza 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 vendere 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 chiaro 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 giallo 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 il giro il giro il giro vento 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 differenza rispetto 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 pasto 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 buio buio coraggioso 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 poesia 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 nelle vicinanze nelle vicinanze nelle vicinanze nelle vicinanze Nelle vicinanze Immaginare Immaginare Ventoso Ventoso Differenza Differenza Rispetto Grande Grande Pasto Pasto Buio Coraggioso Coraggioso Poesia Poesia Nelle vicinanze Nelle vicinanze Luminosa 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 Galleggiante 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 Nome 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 Credere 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 Temperatura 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 Semplice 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 Squillare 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 Prestare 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 Miele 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 Lungo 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 Luminosa Luminosa Galleggiante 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 Nome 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 Credere Credere Temperature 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 Temperatura Lungo Semplice Semplice Squillare Squillare Prestare Prestare Miele Miele Lungo Lungo Tenere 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 Bello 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 Posare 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 Accadere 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 Bianca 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 Ambiente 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 Dipingere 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 A A A A Venire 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 Space Shuttle ... Space Shuttle Tenere Bello Posare Accadere Bianca Ambiente Dipingere Dipingere A A Venire Venire Space Shuttle Space Shuttle E E E E Perchè Perchè Giocattolo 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 Posto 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 Capo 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 Bottegaio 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 Cielcare Cercare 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 Mentre Mentre Hanke E Perché Giocattolo Posto Capo Bottegaio Bottegaio Un altro Un altro Cercare Cercare Mentre Mentre Hanke Hanke Metà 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 Fallire Fallire Generalmente Generalmente Lento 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 Qui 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 Strada Strada Pilota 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 Grafico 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 Sussurro Sussurro Metà Metà Fallire Fallire Generalmente Generalmente Lento Lento Qui Qui Strada Strada Pilota Pilota Grafico Grafico Programma Programma Sussurro Sussurro Secchio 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 Pesseporto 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 Fumo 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 Difficile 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 Alimentazione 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 Importante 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 Simbolo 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 Ciao ciao nube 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 secchio passeporto ape fumo fumo importante importante simbolo simbolo ciao ciao nube nube cerchio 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 giro giro luce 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 catturare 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 luce suggerire j suggerire suggerire e suggerire consigliare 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 avvocato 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 saltare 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 combattimento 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 assente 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 cerchio cerchio giro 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 luce luce catturare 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 suggerire suggerire consigliare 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 avvocato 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 saltare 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 combattimento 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 assente assente inventare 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 Stupefacente. Impiegato. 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 Dentista. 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 Natura. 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 Partire. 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 Nebbioso. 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 Autista. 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 No. Nebbio. Su. Su. Fuoco. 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 Fuoco Inventare Inventare Stupefacente Stupefacente Impiegato Impiegato Dentista Dentista Natura Natura Partire Partire Nebbioso Autista Autista Su Su Fuoco Fuoco Piangere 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 Cameriere Cameriere Mal di denti Mal di denti Mal di denti Mal di denti Quartiere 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 Nuovo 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 Núovo Mettere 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 Come? Piangere. Piangere. Vero? Vero? Cameriere. Cameriere. Mal di denti. Mal di denti. Quartiere. Quartiere. Ragazzo. Ragazzo. Nuovo. Nuovo. Mostrare. Mostrare. Mettere. Mettere. Come? Come? Dritto. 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 Proprietario. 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 Astuccio. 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 Come? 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 Elemosinare. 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 Drago Punto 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 Banana Sito Web Sito Web Sito Web Sito Web Sembrare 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 Dritto Dritto Proprietario Proprietario Astuccio Astuccio Come Come Elemosinare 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 Drago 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 Punto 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 Banana Banana Sito Web Sito Web Sito Web Sembrare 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 Amico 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 Passato Passato Direttore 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 Messaggio Messaggio Salvare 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 Cielo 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 Salutare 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 Gettare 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 Notte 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 Uomo d'affari Uomo d'affari Uomo d'affari Amico Amico Passato Passato Direttore Direttore Messaggio MESSAGIO SALVARE SALVARE CIELO SALUTARE SALUTARE GETTARE GETTARE NOTTE UOMO D'AFFARI UOMO D'AFFARI DAI UN'OCCHIATA DAI UN'OCCHIATA DAI UN'OCCHIATA DAI UN'OCCHIATA DAI UN'OCCHIATA altro e rapporto angolo calendario calendario serrovia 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 banca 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 buco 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 perdere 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 ascolta ascolta dai un'occhiata dai un'occhiata altro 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 rapporto rapporto angolo angolo calendario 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 serrovia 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 banca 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 buco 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 costruzione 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 I soldi? Famoso. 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 Nulla. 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 Solido. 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 Rumore. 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 Raggiungere. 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 Modificare. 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 Far cadere. Far cadere. Far cadere. Far cadere. Tupazzo di neve. Tupazzo di neve. Costruzione. Costruzione. I soldi? I soldi? Guo. Famoso. Famoso. Fans. I soldi. I soldi. I soldi. I soldi. Rumore Raggiungere Raggiungere Modificare Modificare Far cadere Far cadere Giù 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 Coda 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 Sciare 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 Scegliere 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 Rocce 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 Tu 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 Pieno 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 Davanti Davanti Avere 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 No Vicom Avere Coppa Grü Motivata ремac Comun' No Scegliere Sciare Scegliere Scegliere Roccia Roccia Tu Tu Pieno Pieno Davanti Davanti Avere Avere Combattente Combattente Già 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 Indiano Indiano Mais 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 Cura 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 Lontano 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 Gola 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 Artista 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 Proprio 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 Impressionare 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 Già Già Indiano Indiano Mais Mais Cura Cura Lontano Lontano Gola Gola Artista Artista Casco Casco Proprio Proprio Impressionare Impressionare Ragionare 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 Onesto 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 Biblioteca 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 Nevoso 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 Madre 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 Clic. Sinistra. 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 Perdere. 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 Mercato. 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 Ragionare. Ragionare. Onesto. Onesto. Biblioteca. Biblioteca. Povero. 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 Nevoso. Nevoso. Madre. Madre. Perdere. Clic. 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 Sinistra. Sinistra. Perdere. perdere mercato mercato scusa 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 morbido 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 caccia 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 obiettivo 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 percento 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 scusa dramma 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 nascondere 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 viaggio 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 evento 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 cavallo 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 scusa scusa morbido morbido caccia caccia obiettivo obiettivo per cento per cento dramma dramma nascondere nascondere macchi di di esempio favola favola tutti museo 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 fatto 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 taglio di capelli taglio di capelli taglio di capelli taglio di capelli rifiuto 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 pianista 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 negozio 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 pari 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 Museo Museo Fatto Fatto Taglio di capelli Taglio di capelli Rifiuto Rifiuto Pianista Pianista Negozio Negozio Parete Parete Comunicare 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 Capitale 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 Chiesa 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 Attività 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 Attraverso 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 Ciotola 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 Regina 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 Programmatore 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 Scoprire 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 ancora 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 comunicare capitale capitale chiesa chiesa attività attività attraverso attraverso ciotola ciotola regina regina programmatore programmatore scoprire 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 ancora ancora informazione info info informazione informazione Noi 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 Io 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 Mossa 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 Servizio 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 Bloccare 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 Nebbia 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 Nel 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 itinerario itinerario straniero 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato a buon mercato informazione informazione noi noi io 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 mossa mossa servizio servizio bloccare bloccare nebbia nebbia itinerario itinerario straniero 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato moglie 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 fresco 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 caldo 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 grazie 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 presto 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 permettere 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 me stessa me stessa me stessa me stessa me stessa ordine fratello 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 moglie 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 avanti avanti fresco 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 caldo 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 presto permettere me stessa ordine ordine fratello bere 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 tavola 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 la minestra la minestra la minestra a partire dal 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 speciale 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 macchina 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 fortuna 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 lezione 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 Bisogno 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 Riciclare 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 Bere Bere Tavola Tavola La minestra La minestra A partire dal A partire dal Speciale Speciale Macchina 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 Fortuna Fortuna Lezione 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 Bisogno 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 Riciclare Riciclare Aquilone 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 Guarbaroba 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 Vacanza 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 Blu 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 Aereo Pochi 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 Futuro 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 Stosera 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 Aquilone Aquilone Guarbaroba Guarbaroba Vacanza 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 Blu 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 Aereo Aereo Pochi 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 Stosera Stosera Attore Attore Attività commerciale Attività commerciale Attività commerciale Attività commerciale cane scienza scorta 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 diventare inquinare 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 domanda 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 piovoso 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 sapone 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 attività commerciale attività commerciale cane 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 scienza scienza scorta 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 sposa debole debole diventare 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 inquinare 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 domanda domanda piovoso piovoso sapone sapone cartone animato cartone animato cartone animato cartone animato collegare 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 esame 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 Ghiglio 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 Maestro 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 Rilassare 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 Genere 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 Ricorda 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 Cartolina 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 Insieme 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 Cartone animato Collegare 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 Esame Esame Ghiglio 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 Maestro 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 Rilassare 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 Insieme Insieme Forbici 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 Tacchino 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Ritorno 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 Taglia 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 Tiegla Presidente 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 ricco traffico traffico luci del sole luci del sole luci del sole insetto insetto forbici forbici tacchino tacchino tempo meteorologico tempo meteorologico ritorno ritorno taglia taglia presidente presidente ricco ricco traffico traffico luci del sole luci del sole insetto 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 scuotere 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 pagare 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 al di fuori al di fuori intelligente intelligente luna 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 mezzo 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 Violento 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 Costruire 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 Asciutto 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 Conservare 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 Scuotere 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 Intelligente Luna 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 Mezzo Mezzo Link L'inter Casey costruire asciutto conservare spingere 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 classico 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 totale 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 gamba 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 rallegrare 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 veicolo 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 Qualche volta Qualche volta Qualche volta Qualche volta Soleggiato Volontario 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 Durante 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 Spingere Spingere Classico Classico Totale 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 Gamba Gamba Rallegrare Rallegrare Veicolo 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 Qualche volta Qualche volta Soleggiato Soleggiato Volontario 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 Durante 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 Plastica Friggere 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 Signore Inviare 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 Asia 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 Città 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 Angelo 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 mattino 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 mattina Essere d'accordo. Biglietto. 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 Plastica. Plastica. Friggere. Friggere. Signore. Signore. Inviare. Inviare. Asia. Asia. Città. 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 Angelo. Angelo. Mattina. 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 Essere d'accordo. Essere d'accordo. Biglietto. Biglietto. Ufficio. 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 Ridere. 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 elettronico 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 marrone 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 elettrico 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 veloce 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 fa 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 nessuno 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 passaggio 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 tredici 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 ufficio ufficio ridere ridere elettronico elettronico marrone elettrico veloce fa fa nessuno nessuno passaggio passaggio tredici tredici vedere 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 rosa rosa isola isola per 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 Iniziato. Isola. Isola. Per. Per. Impostato. Impostato. Soldato. Soldato. Orgoglioso. Orgoglioso. Appena. Appena. Fortunato. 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 Fretta. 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 Ingegnere. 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 Animale. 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 Posta. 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 Telescopio. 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 Orecchio. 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 Sentire. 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 Lato. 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 Fortunato. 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 Fretta. Fortunato. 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 Posta Posta Telescopio Telescopio Orecchio Orecchio Sentire Sentire Lato Lato Essere Essere